Silenzioso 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 Intelligente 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 Cucina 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 Lingua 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 Mente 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 Questi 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 Appartenere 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 Dolore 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 Pettine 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 Diligente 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 Silenzioso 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 Intelligente Intelligente Pettine Cucine Cucina Cucina Cuttenere Clean L'ingua Cucina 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 Questi. Appartenere. Appartenere. Dolore. Dolore. Pettine. Pettine. Diligente. Diligente. Senza. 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 Diventare. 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 Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Mai. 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 Certo. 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 corto conservare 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 o o o o o olio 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 senza senza diventare diventare il quarto il quarto mai mai certo certo rispetto rispetto corto corto conservare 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 o o o olio olio odiare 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 università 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 assistere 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 Guaio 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 Popolare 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 Stanco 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 Gattino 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 Crescere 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 Stupido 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 Fuga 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 Odiare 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 Università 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 Assistere Assistere Fuolo Guaio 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 Black E Black popolare stanco stanco gattino gattino crescere crescere stupido stupido fuga fuga colla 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 rocce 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 privato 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 guida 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 meravigliarsi meravigliarsi ordine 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 lavanderia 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 BISOGNO DISCUTERE COLLA PUBLICO ROCCIA PRIVATO GUIDA GUIDA MERAVIGLIARSI ORDINE ORDINE LAVANDERIA LAVANDERIA BISOGNO BISOGNO DISCUTERE DISCUTERE FRUSTRARE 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 CASTELLO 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 SACCO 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 SPOSARE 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 LAVORO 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 SACCO VASO SACCO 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 Citare un altro Trascorrere Frustrare Castello Sacco Sposare Sposare Lavoro Lavoro Vaso Vaso Secolo Secolo Citare Citare Un altro Un altro Trascorrere Trascorrere Mercato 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 2 volte 2 volte 2 volte conoscere contare raccogliere aspettare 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 secondo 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 sì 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 taglia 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 scienza scienza mercato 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 due volte due volte conoscere conoscere contare contare raccogliere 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 aspettare aspettare secondo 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 sì sì taglia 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 scienza scienza metà come metà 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 simpatico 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 anche se anche se anche se anche se preferito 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 dare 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 giornale affamato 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 fazzoletto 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 passato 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 metà metà figli ển simpatico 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 animale buongiorno potоко civile ma si ha meno il preferito Preferito Dare Sparare Sparare Giornale Giornale Affamato Affamato Fazzoletto Fazzoletto Passato Passato Ristabilire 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 Da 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 Desiderio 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 ruvido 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 questo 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 starnuto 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 tradizionale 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 circo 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 timido timido cartone animato cartone animato cartone animato ristabilire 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 da da desiderio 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 ruvido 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 sprone stiano ristabilità tarone ristabilità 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 Circo Timido Cartone animato Suolo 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 Riparazione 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 Stazione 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 St那么 Stusement St Money St Basicamente St modificating St Сейчас Stamento pezzo grado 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 scacchi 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 permettere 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 celebrare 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 amaro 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 suolo suolo riparazione riparazione stazione stazione favore favore pezzo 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 grado grado scacchi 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 permettere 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 celebrare celebrare Amaro Mal di stomaco Arrabbiato Arrabbiato Marzo Marzo Undicesimo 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 Pigro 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 Vita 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 Ombrello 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Comunque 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 Apprezzare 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Arrabbiato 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 Marzo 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 Vita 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 Spingere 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 Mensola Aspettarsi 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 Sentire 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 Vario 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 Preferire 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 Crepa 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 Immagine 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 Dovere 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 Spingere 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 Scogliattolo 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 Mensola Mensola Aspettarsi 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 Crepa Immagine Francese Francese Spesso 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 Colpa Saldi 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 Francese Francese Spesso Spesso Niente Niente Cartello Cartello Essere d'accordo Essere d'accordo Tra Tra Salvare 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 Movimento Movimento Colpa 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 Saldi Saldi Martello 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 FAMOSO FAMOSO ROMPERE ROMPERE PRESTARE PRESTARE OSPEDALE OSPEDALE DATA DATA DISEGNARE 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 METALLO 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 CLASSE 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 DIFFERENZA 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 famoso rompere prestare ospedale data disegnare metallo metallo classe classe differenza differenza i soldi i soldi i soldi i soldi maniglia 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 avventura introdurre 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 male maleducato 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 servire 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 vela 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 di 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 pure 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 caro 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 i soldi i soldi maniglia maniglia avventura avventura introdurre introdurre maleducato maleducato servire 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 vela vela di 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 pure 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 caro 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 e deve magnete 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 Salato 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 Cura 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 Campo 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 Limite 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 Lupo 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 Straniero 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 Durante Durante Qualunque Qualunque Deve Deve Magnete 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 Salato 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 Cura Cura Perfetto Ero Mettere Campo straniero durante durante pazzo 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 mezzo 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 film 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 attraverso attraverso dietro a dietro a dietro a dietro a mostrare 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 passaggio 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 CONFORTEVOLE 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 PRIMESTRE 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 Pazzo Pazzo Mezzo Mezzo Film Film Giovane Giovane Attraverso Dietro a Dietro a Mostrare Mostrare Passaggio Passaggio CONFORTEVOLE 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 PRIMO SCAMBIO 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 CONTENERE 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 Ingegnare? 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 Accedere. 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 Noi. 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 Sedersi. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Rifiuto. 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 Morto. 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 Primo. Primo. Scambio. Scambio. Contenere. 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 Ingegnere. Ingegnere. Accedere Accedere Noi Noi Sedersi Sedersi Stare in piedi Stare in piedi Rifiuto Rifiuto Morto Morto Poesia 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 Corona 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 Paura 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 Poteva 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 Passatempo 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 Signore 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 Tesoro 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 Diffusione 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 Bolla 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 Doppio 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 Poesia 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 Corona Corona Paura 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 Poteva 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 Passatempo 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 Signore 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 Tesoro Tesoro Contevo Massimo Doppio Dottia Dotto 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 Fembre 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 Sbucciare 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 Obiettivo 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 Significare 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 Ancora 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 Alta A voce Alta Ignorare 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 Mal di testa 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 Ragazzo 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 Ancora Febbre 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 Sbucciare sbucciare obiettivo obiettivo significare significare ancora ancora a voce alta a voce alta ignorare ignorare mal di testa mal di testa ragazzo ragazzo costruire costruire polvere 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 volere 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 perfizionare perfezionare solo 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 angelo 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 teatro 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 storia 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 natale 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 linea zigzag linea zigzag linea zigzag linea zigzag taxi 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 polvere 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 volere volere perfezionare Perfezionare Solo Solo Angelo Angelo Teatro Teatro Storia Storia Natale Natale Linea Zig Zag Taxi Continua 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 Buio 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 Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Chiaramente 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 fallimento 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 in giro in giro in giro in giro trova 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 calma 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 settimo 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 rotolo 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 continua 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 buio buio ufficio ufficio postale ufficio postale ufficio postale chiaramente chiaramente fallimento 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 in giro in giro in giro trova trova ufficio calma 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 Lotto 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 Confuso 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 Abitudine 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 Generalmente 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 Avviso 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 Soggetto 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 Chiodo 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 Onesto Onesto Nascondere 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 Patata Patata Lotto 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 Confuso Confuso Abitudine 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 Soggetto. Chiodo. Chiodo. Onesto. Onesto. Nascondere. Nascondere. Patata. Patata. Giungla. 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 Liscio. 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 Vero? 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Credere. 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 Filato. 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 Tavolo. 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 Spazzare. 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 Linea. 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 Giapponese. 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 Giungla. Giungla. Liscio. Liscio. Vero? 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 Di chi? Di chi? Credere. Credere. Filato. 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 Tavolo. Tavolo. Spazzare. Spazzare. Linea. Linea. Giapponese. Giapponese. Salta. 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 Altro. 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 Leggere. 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 Spiegare. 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 Miracolo. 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 Perdono. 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 Incidente. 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 Congratulazione. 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 come pilota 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 salta salta altro altro leggere leggere spiegare spiegare miracolo miracolo perdono perdono incidente incidente congratulazione congratulazione come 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 pilota pilota posare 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 Eccitare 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 Fornitura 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 Quelcosa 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 Pace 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 Vertiginoso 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 Corsa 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 Capire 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 Presto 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 Ambulanza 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 fornitura qualcosa pace vertiginoso corsa capire presto presto ambulanza serratura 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 dinosauro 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 tonno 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 riempire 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 terribile misurare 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 fiducia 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 coca-cola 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 cerchio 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 Serratura Dinosauro Tonno Tonno Riempire Riempire Terribile Terribile Misurare Misurare Fiducia Fiducia Coca-Cola Coca-Cola Quale Quale Cerchio Cerchio Intelligente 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 Cioccolato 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 Loro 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 Copia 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 Diverso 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 Attento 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 perché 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 lacrima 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 Guarbaroba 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 Intelligente Intelligente Cioccolato Loro Loro Copia Copia Diverso Diverso Attento Attento Ottavo Ottavo Perché Perché Lacrima Lacrima Guardaroba Guardaroba Proprio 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 Ogni. Luminosa. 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 Genitori. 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 Dentro. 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 Pagmimento. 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 Soleggiato. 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 importante allievo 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 strano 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 proprio ogni ogni luminosa luminosa genitori genitori dentro dentro pavimento pavimento soleggiato soleggiato importante importante allievo allievo strano strano gara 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 per favore per favore per favore per favore rumor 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 moroso scalata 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 dimontino озможно audible diplom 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Contanti. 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 Abbraccio. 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 Volontà. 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 Erba. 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 Gara. Gara. Per favore. Per favore. Rumoroso. Rumoroso. Scalata. Scalata. Diplomato. Diplomato. Che cosa? Che cosa? Contanti. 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 Abbraccio. Abbraccio. Volontà. Volontà Erba Erba Aspro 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 Medicina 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 Smussato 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 Bagno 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 Grido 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 Scusarsi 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 Creare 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 Regalo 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 Ottenere Ottenere Azienda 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 Aspro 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 Medicina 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 Smussato Magno Ogni Bagno. Grido. Grido. Scusarsi. Scusarsi. Creare. Creare. Regalo. Regalo. Ottenere. Ottenere. Azienda. Azienda. Spazio. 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 Entrata. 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 Splendere. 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 Viaggio. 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 Sesto. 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 Esprimere. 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 Globo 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 Stagno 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 Indossare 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 Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Spazio Spazio Entrata Entrata Nonostante Splendere Splendere Viaggio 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 Sesto Sesto Esprimere Esprimere Globo Globo Stagno Stagno Indossare Indossare Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Maniera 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 Polpo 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 Dove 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 Imbarazzato Imbarazzato Prendere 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Condividere Incontro Incontro Trane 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 Aderire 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 Maniera Maniera Polpo Polpo Dove Dove Imbarazzato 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 Prendere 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 Incontro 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 Trane Trane Aderire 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 Paio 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 Capitale Capitale Capitano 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 Pellacanesto Pella Pella Canestro Law Pella Pella Canestro solitario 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 genere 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 discorso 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 meglio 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 costa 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 ladro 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 capitale capitano capitano pellacanestro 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 solitario solitario genere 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 discorso codicato discorso Meglio Costa Costa Ladro Ladro Dito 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Sabbia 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 Male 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 Museo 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 Insegnare Insegnare Perdere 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 Accanto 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 Ritorno A ritorno. A ritorno. A ritorno. Cittadina. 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 Dito. Dito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Sabbia. Sabbia. Male. Male. Museo. Museo. Insegnare. Insegnare. Perdere. Perdere. Accanto. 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 Ritorno. Ritorno. Cittadina. Cittadina. Portare. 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 Utile Prezioso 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 Pratica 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 Dolce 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 Ragno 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 Perdonare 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 A buon mercato A buon mercato. A buon mercato. Vacanza. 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 Forma. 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 Portare. Portare. Utile. Utile. Prezioso. Prezioso. Pratica. Pratica. Dolce. Ragno. Ragno. Perdonare. Perdonare. A buon mercato. A buon mercato. Vacanza. Vacanza. Forma. Forma. Escursioni a piedi. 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 di fronte impaurita progettista vicino di casa vicino di casa mal di denti mal di denti mal di denti tirare tirare graffiare vista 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 appena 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 escursione a piedi escursione a piedi di fronte di fronte impaurito impaurito progettista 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 vicino di casa vicino di casa mal di denti mal di denti mal di denti tirare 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 graffiare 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 vista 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 appena appena dimenticare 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 arachide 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 Coppia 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 Giro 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 Spiagge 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 Linguaggio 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 Vasto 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 Passo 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 Fortunato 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Dimenticare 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 Arachide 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 Coppia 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 Giro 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 Spiagge Spiagge Bine Dimenticare Linguaggio Dimenticare Fortunato. Al di fuori. Al di fuori. Insieme. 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 Marmellata. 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 Noioso. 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 Minuscolo. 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 Pericoloso. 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 Sveglio. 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 Elicottero. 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 Villaggio. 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 Sopra. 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 Insetto. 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 Insieme. Insieme. Marmellata. Marmellata. Noioso. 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 Minuscolo. Minuscolo. Pericoloso. Pericoloso. Sveglio. Sveglio. Elicottero. Elicottero. Villaggio. Villaggio. Sopra. Sopra. Insetto. Insetto. Sciopero. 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 Mordere. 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 Capace. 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 Capace Guadagno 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 Mossa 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 Potrebbe Parecchi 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 Fretta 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 Irritato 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 Gettare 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 Sciopero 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 Mordere Mordere Capace Capace Guadagno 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 Mossa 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 Potrebbe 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 Parecchi Fretti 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 Dizion Dizion Dizionario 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 Abbastanza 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 corretta lamentarsi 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 anche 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 palazzo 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 raccontare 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 contro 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 isola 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 paradiso dizionario dizionario abbastanza abbastanza corretta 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 lamentarsi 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 anche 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 palazzo palazzo 갔 raccolt raccolt and can you know or i Contro Isola Isola Paradiso Paradiso Parete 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 Premio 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 Pensare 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Palestra Box auto Box auto Box auto Box auto Poco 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 Lago Lago Scegliere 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 Poco Momento Parete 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 Premio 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 Pensare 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due True Patch Testare Poco El ενestrane Poco Poco velocemente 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 difficile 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 piatto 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 rosa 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 cinese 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 causa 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 presto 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 gi gi già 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 a sangue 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 quotidiano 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 Velocemente Velocemente Difficile Difficile Piatto Piatto Rosa Rosa Cinese Cinese Causa Causa Presto Presto Già Già Sangue Sangue Quotidiano Quotidiano Ascolta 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 Grotta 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 Da qualche parte. Comico. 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 Pesante. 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 Bloccare. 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 Pulito. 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 Dividere. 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 Moderno. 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 Coraggio. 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 Ascolta. Ascolta. Grotta. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Comico. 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 Pesante. Pesante. Bloccare. Bloccare. Pesante. Puounce. Non. Non. No. Moderno Coraggio Coraggio Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Generale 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 Sembrare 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 Dormire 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 Bene Bene Ricco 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 Soffio drogheria drogheria oceano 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 maggior parte maggior parte generale generale sembrare sembrare dormire dormire bene bene ricco ricco drogheria oceano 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 macchina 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 nulla nulla interessante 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 tosse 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 gusto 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 fra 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 amiche amichevole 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 nervoso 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 disco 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 seguire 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 macchina macchina Nulla Nulla Interessante Interessante Tosse Tosse Gusto Gusto Fra Fra Amichevole Amichevole Nervoso Nervoso Disco Disco Seguire Seguire Fissare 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 Così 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 Cravatta Aumentare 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 Ulteriore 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 Programma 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 nessuno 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 persona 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 delizioso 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 fissare fissare così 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 cravatta cravatta aumentare aumentare strisciare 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 ulteriore ulteriore programma programma nessuno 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 persona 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 delizioso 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 che che ho che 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 che